1, 2, 3, 2, 1, vai! Destra 3, sinistra 4, in destra 4, per sinistra 4 chiude 3 a rail, 3 a rail, in destra 3 meno 2 tempi, per sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, per, destra 3 meno chiude, all'albero sinistra 4, 50, a rail, destra 3 chiude, in sinistra 3, al ponte 100, salta staccionata, sinistra 3 più più, apre 4, 3 più più, apre 4, deciso eh, per destra 3, apre, 50, 50, destra 4, apre 5, 50, destra 4, destra 4, subito sinistra 3 meno, per destra 2, e sinistra 4 meno lunga, 70, sinistra 4, al cartello Chianni, sinistra 4, sinistra 3 meno, per destra 4, in sinistra 4 meno, in destra 4 meno, 4 meno Gabri, e sinistra 4 meno, in destra 3, chiude 2 all'albero, 3 chiude 2 all'albero, 70, sinistra 3, sinistra 3, sinistra 3, 30, destra 4 meno, destra 4 meno, scusa, ci sono avanti, attenzione, Shikang sinistra, dai, dai, Shikang, destra, senza c'era, sto tranquillo, 20, sinistra 4, destra 4, lunga lunga, chiude al vuoto, 4, lunga lunga, chiude al vuoto, destra del vuoto, eccolo, 60, ai bussoli, sinistra 3 più, 50, ai cipressi, destra 3 meno, in sinistra 3, per destra 3, no, sporca, 40, sinistra 3 più, 90, scompone, destra 4 meno, lunga, occhio interno, occhio interno qui, in sinistra 3, chiude, sinistra 3, chiude, destra 3, apre lunga lunga, per sinistra 3, lunga lunga, per sinistra 3, giù, in, destra 4 meno, attenzione, al ponte, sinistra 3 più, in destra 3 più, 50, scompone, attenzione, sinistra 3, e destra 4, per destra 4, al palo chiude 3, qui, 50, destra 4 più, per, sfiora in sinistra 4, sfiora in sinistra 4, in destra 4, attenzione, salta, 4, attenzione, salta, in destra 4, stai concentrato, in sinistra 4, sfiora, sinistra 4, salta, 4, salta, per, sinistra 3, chiude, 3, chiude, in destra 3, lunga, in sinistra 3, in sinistra 3, fine. Grazie a tutti.